e benvenuti oppure ben ritrovati sul mio canale, ma anche benvenuti oppure ben ritrovati nel mio bagno, questa prestigiosissima cornice che spesso e volentieri fa da sfondo ai miei video a tema trucco, cura della pelle, mondo beauty. E infatti, come di certo avrete letto nel titolo, oggi mi cimenterò ancora una volta, perché l'ho già fatto in precedenza con risultati quantomeno discutibili. In ogni caso mi cimenterò ancora una volta nel tentativo di seguire un tutorial di trucco di un qualche beauty guru di YouTube. Nello specifico, oggi seguirò un tutorial di Clio Makeup, che a dirla tutta, tra parentesi, è anche forse l'unica youtuber italiana che io abbia mai seguito. E devo essere onesta, mi ha anche insegnato diverse tecniche. Non so se l'ho mai detto, quel poco che so di trucco io comunque l'ho imparato da YouTube. YouTube insegnami la vita, così come mood. Bene, detto questo, qualche tempo fa Clio ha pubblicato un video dal titolo, guardo in basso perché qui sotto ho pronto il video di Clio da seguire, trucco long lasting a prova di caldo 2021. E subito, come ho visto il titolo, ho pensato, e ben venga, vediamo se Clio ha delle tecniche miracolose che permettano di far star su il trucco un filino di più. Io non dico tutto il giorno che è una roba impossibile, ma almeno, non so, un'oretta o due, perché d'estate mantenere il trucco decente è una mission impossible, saremmo tutti d'accordo nel dirlo, ma se Clio ha delle soluzioni vincenti, perché non darle una chance? Quindi dai, è forte Clio, insegnaci la vita, dai. Ciao ragazzi, nuovo video. Questo video volevo darvi dei suggerimenti, farvi vedere un po' di prodotti che sono o waterproof o long lasting, oppure se non li avete vi faccio vedere anche delle alternative per come trasformare i vostri prodotti normali. Bene. Non è che sono il manufattoretto perché non sappiamo in NASA, semplicemente per farvi capire che appunto questo è quello che intendo per Se faccio quella roba lì, io, anche senza trucco, secondo me non viene così bene. Cioè, questa donna non suda? C'hai l'aria condizionata? Vi dico solo, nel mio bagno, in compenso, foresta tropicale, cioè faccio crescere le orchidee nel bagno perché è una caldazza. Ma andiamo avanti. Spero che questi suggerimenti vi siano utili. Spero anch'io. Direi di iniziare. Le sopracciglia le ho già fatte. Fermi tutti. Ho utilizzato il Brow Microblading Pen. Ah, ce l'ho. Le sopracciglia e poi le ho fissate in su con il Brow Setter di Benefit. Ah, ce li ho. Farle prima perché così almeno non ho il fondotinta e la tinta prende bene sulla pelle e quindi non va via. Mi ha appena detto una roba banale alla quale non avevo mai pensato. Io le sopracciglia le faccio sempre dopo aver messo il fondotinta. Proviamo a farle prima. Ora cerco quei due prodotti lì che incredibilmente posseggo, nemmeno poi così incredibilmente, visto che ho un leggero problema con lo shopping compulsivo. Non li amo tantissimo, ma proviamo. Un attimo, li cerco. Ed eccoci qua, Brow Microfilling Pen, che è quella per la cronaca con le puntine così che fanno l'effetto in teoria microblading, in pratica. E andiamo ad usarla così, a crudo, cioè senza aver messo nient'altro, come prima cosa. Mo' faccio le sopracciglia magari anch'io senza ammorbarvi col procedimento, che peraltro è anche uno di quelli che detesto di più di tutte le fasi e gli step del trucco, e poi torniamo e proseguiamo insieme a Clio, se siete d'accordo. Comunque a me questo prodotto piace proprio poco, Vediamo. 2 hours later. Ok, e le sopracciglia sono fatte. Andiamo avanti con Clio che ci dice: A questo punto mettiamo il primer. Primer. Io uso il Forever Skin Veil di Dior in questo caso. Dunque lei usa il Forever Skin Veil di Dior che io non posseggo, in compenso io posseggo il Marshmallow Primer della NYX. Non è proprio la stessa roba, non è proprio la stessa cosa, ma si fa quel che si può con quel che si ha. Fondotinta long lasting, lo vado a mettere con la spugnetta, è uno di quei fondotinta che in realtà si stende benissimo anche con le mani, anzi soprattutto con le mani. Allora, Clio mette il fondotinta, dice di usare un fondotinta long lasting, giustamente. Che cosa potrei usare? Lei però, ecco, usa un fondotinta long lasting
ma comunque leggero, che si stende bene, dice lei, anche con le mani. Anche con le mani. Torno subito. One eternity later. Dopo una lunga ricerca ho scoperto di non avere nessun fondotinta esattamente con le caratteristiche indicate da Clio, ma soprattutto, e come al solito, di non poter usare un solo fondotinta per ottenere la colorazione giusta per il mio incarnato, anche perché ho preso un filo di sole e già è cambiato tutto. Quindi userò uno dei miei fondotinta preferiti, o meglio due, Live and Better della Clinique insieme al Live and Better Glow della Clinique, che a mio avviso mischiati sono perfetti per quel che mi riguarda. Questo è un po' più scuro, questo è un po' più chiaro, insieme. Ecco, adesso vado a mischiarli e poi Clio stende il fondotinta aiutandosi con il Beauty Blender. Quindi andiamo a mischiare il fondotinta e a stenderli. Fatto! Che dice Clio? Un'altra cosa che potete fare se non avete un fondotinta long lasting o comunque waterproof è usare come sempre i nostri spray seccanti. Tra quelli provati in assoluto quello che setta meglio, secondo me c'è sempre l'All Nighter di Urban Decay. Confermo anch'io. Lei dice di usare, lo prendo scusate, uno spray per fissare il trucco, e uno dei suoi preferiti è l'All Nighter. Vamo là, io qua ho l'All Nighter nella versione Ultra Glow, un po' più luminosa. Quindi lei usa lo spray adesso. Vediamo come. Sono un po' lontana. Se volete evitare di spruzzarmi in faccia potete anche spruzzare bene la vostra spugnetta e con questa andare a fissare. Io certe volte invece di usare l'acqua. Interessantissimo, lei dice volendo si può spruzzare la spugnetta, il Beauty Blender, con lo spray invece di spruzzare lo spray sulla faccia. Farà una differenza? Perché effettivamente a volte quando spruzzi direttamente lo spray sul viso fa un po' l'effetto gocciolina, che non è il massimo. Così forse, Vamo là che magari compenso il fatto che ho messo troppo fondotinta. Chissà. È difficile trovare un correttore che sia super long lasting e waterproof, perché altrimenti seccano. Di solito il fondotinta del correttore va usato in zone per un po' più delicate, quindi è difficile che lo sia, però basta metterne poco. Quale correttore posso mettere io? Ci penso un attimo e torno. Few moments later. Ho deciso di optare per lo Shape Tape della Tarte, che ho qui nella versione mini, e seguendo quello che fa Clio ne metto pochino. E sempre con la spugnetta inumidita con l'All Nighter vado a lavorarlo. Ha fatto qualche differenza? Non saprei. Che altro ci dice Clio? Utilizzo anche per questa zona, per fare in modo che il prodotto non vada nelle pieghe. È importante usarne poco. Più prodotto mettete, più ovviamente il prodotto tenderà a raggrupparsi e andare nelle pieghe. Questo ve l'ho detto anche in altri video a tema trucco. Se non volete che il prodotto finisca nelle rughette, mettetene meno. Questa è proprio la base. Andiamo avanti. Siccome dopo andrò a mettere una tinta, vado a mettere prima un po' di Ultra Balm, mi stavo dimenticando, sulle labbra. In questo modo le vado ad idratare. Passiamo in... Ah, ok. Lei dice, siccome dopo metterò un rossetto, una tinta, mette del balsamo sulle labbra per idratarle. Una roba che non ho mai fatto in tutta la mia vita. E mi chiedo anche come andrà sul rossetto se sotto abbiamo il balsamo labbra. Ma se Clio comanda, io eseguo. Ok. Il primer aiuta sempre a far durare l'ombretto. Se non avete un ombretto in crema a lunga tenuta, ad esempio io uso spesso Pretty Peach della mia linea, però se non avete un ombretto, almeno un primer sarebbe da avere.
Ok, lei dice primer occhi è importante e ne usa uno della Urban Decay che per anni è stato il mio primer occhi preferito. Poi ho smesso di usarlo, sono passata al Paint Pot della MAC, devo dire la verità, ultimamente non usavo neanche più il Paint Pot, in effetti ha visto tempi migliori, però siccome Clio mi dice che sarebbe meglio, scusate se mi sposto un attimo, mettere un primer occhi se vogliamo che in effetti l'ombretto duri di più, io eseguo e lo applico con un pennellino perché con le dita questa roba qua non riesco più a tirarla su perché mi si è seccato leggermente. Però mettiamo sul primer e vediamo cosa dice. Il colore risulti più intenso. La chiave è metterne poco, sfumarlo bene. Anche qui nella parte esterna. Il primer occhi è messo, è più o meno sfumato verso l'esterno come richiesto da Clio. Proseguiamo. Allora, a questo punto potete mettere un po' di cipria per andare a fare in modo che non sia così appiccicoso. Ok, lei dice per far sì che non sia troppo appiccicoso, cosa che in effetti è, mettere la cipria di Dior che io non posseggo perché di Dior non ho praticamente nulla. Metterò questa che è di nuovo un mini di Hourglass, l'Incandescent Strobe Light, una cipria leggera e abbastanza luminosa ma che più che altro mi serve, vada a fissare il primer occhi. Possiamo considerare fissato questo primer? Penso di sì. In ogni caso Clio è già passata al trucco occhi. Usa un marroncino che va a mettere nella parte esterna dell'occhio, un marroncino che io prenderò dalla palette. Un secondo e torno subito. Eventually. Riecchime, ho deciso di usare questa palette, la Naked Honey di Urban Decay, che è una delle mie preferite. Lei usa un marroncino non eccessivamente scuro, che potrebbe essere questo qui, ovvero Hive. Allora, lei dice che dopo va a mettere un ombretto in crema. Un ombretto in crema, ce l'ho un ombretto in crema? Uno forse. E quindi usa questo colore come barriera per contenere quello in crema perché non vuole che vada troppo verso l'esterno. Ora metto anche dall'altra parte questo colore e poi cerco un ombretto in crema. Dove sarà? Non lo so mai. Vabbè. Un attimo, torno. A few inches later. E questo è quanto. Come ombretto in crema io ne posseggo solo uno, che è questo della Tarte, che si chiama Park Avenue Princess Chrome Paint. Guarda che bello. Dubito che sia simile a quello di Clio, ma questo ho e questo useremo. Vediamo come lo stende. Inizia dalla parte più vicina alla staccatura, in modo da poi da picchiettare in questo modo. Ok. Bello però questo colore, ha un filino di fallout, proprio un filino. Però bello, bello metallico. Vediamo, sentiamo cosa fa Clio. Questo è il primo step, perché poi dopo non possiamo lasciare, vedete, così è un po' brutto. Ah no? Cioè, finito un colore, inizia quello più chiaro, però non c'è molta definizione. Quindi, in dopo aver effetti. fatto questo primo step, Sì? avrò bisogno di andare un pochino a scurire qui con un colore ancora più scuro. Però intanto andando piano piano vedete che almeno non ci sono stacchi troppo netti. Faccio prima il filtro e poi dopo torno di qua. E io pure faccio l'altro occhio e poi dopo torniamo a scurire la parte esterna perché non ci sia troppo stacco. Non so, come l'impressione che non stia venendo esattamente come il suo. Strano peraltro, stranissimo. Comunque finisco anche questo, finisco questo step sull'altro occhio e poi ritorniamo. Allora, a questo punto, qui davanti andrò a mettere un colore leggermente più chiaro, però nella parte finale invece andiamo a mettere appunto un colore un po' più scuro, Gotham, che non è un nero ma è un grigio scuro. Qua
successo qualcosa? Perché mi sembra di no. Sì, è successo che sto rovinando il trucco. Grazie Clio per questa dritta pazzesca, grazie. Forse perché sono andata troppo avanti. Dovevo fermarmi un po' più in là? Cerchiamo di correggere. Ah! A questo punto riprendo il pennello con quello sfumato il marroncino all'inizio, un po' leggermente, senza aggiungere colore, sia verso l'esterno qui che un pochino verso l'interno. Quando vado verso l'interno scendo. Allora, calma, calma e sangue di ghiaccio. Lei riprende il colore e il pennello con cui ha applicato il primo ombretto e va a sfumare senza aggiungere nulla. Sale e poi scende. E poi scende. We've got to trust the process. Dobbiamo fidarci del procedimento. Forse. Sì. Poi? Mi piace poi, sapete, dare un po' di definizione all'occhio con una matita nera, uso la All Day Love e non vado esattamente sopra, No. non vado esattamente sopra, vado un po' più in mezzo, quindi sollevo leggermente e vado Carissimi, io questa roba che fa Clio non riesco a farla, cioè proprio mi partono le palpebre in questo modo, mi si gonfia l'occhio a pesce palla, quindi quel che penso di fare io è magari dare un po' più di definizione all'attaccatura delle ciglia con un ombretto più scuro o addirittura, forse meglio, con una matita marrone che adesso vado a prendere. Non volermene Clio, ma ecco, ognuno conosce i suoi limiti e va bene provare a superarli, ma anche look pesce palla, anche no. Quindi un secondo cerco la matita e torno. E voilà, la matita che uso è una matita di Charlotte Tilbury, la Rock and Coal, nella colorazione Barbarella Brown, che è appunto un marrone intenso, e lo applico proprio all'attaccatura, se gliela fo, delle ciglia, così per dare un po' più di definizione. Non è quello che fa Clio, ma piuttosto che niente, meglio piuttosto che niente, meglio piuttosto, come si dice dalle mie parti. Poi di solito io prendo un pennellino angolato e la sfumo leggermente, giusto per non renderla troppo definita, e la porto anche un po' in esterno come fosse un eyeliner e vedete già la differenza. Più definizione, meno definizione. Am I right or am I right? C'ho ragione oppure c'ho ragione? Può essere pure che c'ho torto. Comunque faccio anche l'altro occhio e I'll be back. Oggi mi è presa sta roba di parlare inglese, chissà perché. Fra un secondo sono da voi. Here we go, ho messo la matita. Nel frattempo Clio sta facendo una roba che a me fa venire il voltastomaco, perché proprio mettere dei prodotti qua quindi schippo avanti. comunque sta parlando con quelli proprio che sono a contatto con l'occhio lacrima, lo studiamo, quindi è importante andare a fissare se vogliamo che duri di più, quindi prendiamo un po' di polvere, stesso colore simile, e ad esempio dei punti magari un po' più problematici, in questo caso nella rima interna, ma nella rima esterna magari vado a fissare leggermente, soprattutto qua sotto. Se la mettete qua sotto, qui è interessantissimo. Lei dice, siccome l'occhio comunque è lacrima, conviene fissare la matita con un prodotto in polvere. Io vado a prendere, giusto per la cronaca, sempre questo colore più scuro della palette Naked Honey, nei punti dove è più probabile che l'occhio lacrimi, quindi soprattutto qua nella parte esterna, oppure se lo mettete sotto nella palpebra inferiore. Quindi fisso la matita con un prodotto in polvere. Vado a piegare la ciglia, in generale comunque anche sugli occhi più prodotti mettete e più ovviamente magari iniziate a lacrimare. Ok, giustamente, adesso lei piega le ciglia, io non lo faccio mai, ma visto che lei lo fa e posseggo un piegaciglia che uso una volta ogni 10 anni, perché non fa sì che sia oggi quella volta ogni 10 anni, e nel frattempo sta dicendo che chiaramente
Vale lo stesso discorso anche per il trucco occhi, più trucco mettete, meno dura. Aia, mi sono appena pizzicata la palpebra. No, ma non c'è problema, io sono molto esperta nel piegare. L'ho mai detto che tutto quello che c'entra con gli occhi a me fa un senso disumano? E infatti anche questo mi fa un senso pazzesco, mi sembra una trappola dell'inferno. E subito mi lacrimano gli occhi. Perfetto, mettiamo alla prova immediatamente questo beauty hack di fissare con la polvere. Bene, ho piegato le ciglia, che altro fa, Momo? Per quanto riguarda ovviamente il mascara, quelli che durano di più sono quelli waterproof. Se no, se usate un mascara normale, la regola è il meno prodotto possibile, quindi fare soltanto una passata sulle ciglia e non farle 5. Bene, Clio ci dice che chiaramente se volete che il mascara duri in estate sarebbe meglio, c'è un cappello sulla maglia, sarebbe meglio usare un mascara waterproof. Secondo voi quanti mascara posseggo io? Tanti così. Quanti di questi 12 mascara sono waterproof? Manco uno. Nemmeno mezzo, cioè mai nella vita mi è venuto sghiribizze di ne prendo uno waterproof. Ah, tra l'altro vi ho fatto vedere quelli, ma ce ne sono altri due qua, Nessuno waterproof, quindi userò un mascara qualsiasi. E Clio dice, ho deciso di cambiare, ne avevo preso uno, ne prendo un altro. Clio dice, anche qui vale la regola, meno ne metti meglio è, una passata sola e via che si va, perché sennò i mascara non waterproof tendono a famo capisse, quindi una passata sola, una passata mi fa ride una volta proprio. Dopo aver messo decisamente troppo mascara rispetto a quello che ha detto Clio, proseguiamo. Terra, per prendere una classica terra in polvere, ci spruzzo sopra il mio spray blond. In questo caso diventerà un pochino più liquidina. Vi consiglio, dato che Attenzione, Clio mette la terra, usa una terra in polvere e poi spruzza l'all nighter sul pennello in modo che resti un po' più cremosa, il che mi fa pensare, ma perché non usa direttamente un prodotto in crema? Non è dato sapere. Vado a cercare una terra in polvere, io la terra la uso tra l'altro pochissimo, e proviamo questa tecnica. Ho trovato questa terra gigantesca di Marc Jacobs Omega Bronze nella colorazione Tantric. Prendo un pennello che ovviamente non mi sono procurata, quindi questo può andare, e vado a seguire le indicazioni di Clio, quindi prendo la terra sul pennello, adesso spruzzo il pennello e poi potrebbe sempre delle macchie di picchiettare più che tirare da una parte e dall'altra e poi andare a sfumare. il nulla. Dovevo spruzzare e poi prelevare? Mi viene un dubbio? No, cioè non il nulla, ma quasi. Comunque lei dice picchiettare, non zin zin zin, perché sennò restano i segni. Invece qua bisogna andare a sfumare gradatamente. Sì, Clio, tutto molto interessante, ma perché quando faccio le cose io non vengono mai come ne sto mettendo troppa? Sicuramente sì, ma proviamo a fare anche l'altro lato, che mi sembra una buona idea. Ok. Vabbè, poi Stessa cosa mi lascio un po' che qua. Stessa cosa con il blush. Uso lo stesso pennello e uso lo stesso spray. Stessa cosa con il blush, quindi uso di nuovo un blush in polvere. Io opto per questo che ho portata di mano, il Bloom Highlighting Blush di Natasha Denona, che mi piace assai, tutto bello sberluccicoso. Con lo stesso pennello prende il blush, qua devo fare attenzione che questo blush è potentissimo. Oppa! Mette un po' di
spray fissante e dove lo mette? Per andare a sfumare un po' meglio, mi prendo la spugna. Sì, forse un po', ne ho messo troppo. In questo caso ho l'impressione di aver messo decisamente troppo blush, quindi lo portiamo su. A me piace metterlo anche qua, lei non lo fa ma io lo faccio, che mi dà un po' quell'effetto baciata dal sole. Sì. E poi lei dice se c'è bisogno di sfumare perché è troppo, riprendiamo la spugnetta, e decisamente io ne ho bisogno, e andiamo a stemperare un filino se la famo. Tra l'altro la spugnetta, vi ricordo, I remind you, è sempre imbevuta con un residuo di spray fissante che va zacchete, Bene, ok, che altro? Carissima. Ok, per quanto riguarda invece le labbra vado a rimuovere l'Ultra Balm, che nel frattempo ha idratato bene le mie labbra. Ah, ma adesso mi si spiega tutta la situa. Lei dice adesso tolgo il balsamo labbra. Questo ha un senso, quindi scusate, lei lo fa in modo molto chic con un fazzolettino, io con la carta igienica. Tolgo il balsamo labbra, che così nel frattempo le ha idratate. Le ha idratate? Ho tolto anche un po' di trucco, ma certo che sì, ma certo che sì. E poi, che cosa usa lei? Parlava di una tinta. Ok, a questo punto la cosa che potete fare è o tenere sull'Ultra Balm un balm, Adesso l'ho oppure tolto. usare uno rossetto liquido, che però comunque un pochino si muove, oppure una tinta. Le tinte sono diverse dai rossetti liquidi. Andavano tanto un paio di anni fa, adesso ci sono pochi brand che le fanno. Questo è di Deborah. Posseggo delle tinte labbra? Fatemi guardare, non ne ho idea. Dunque, non so se questa è proprio una tinta, tra l'altro sarà anche scaduto perché ce l'ho da mille anni, ma mi ricorda quello che sta usando Clio, perché anche questo c'è un po' questo... vediamo. Nei bordi, se volete potete fare ancora un'ultima spruzzatina di prodotto. Ok, un'ultima spruzzatina. Perché un po' le brustolina altrimenti si fissano, magari Giusto. Questo è il mio trucco super long lasting per fare in modo che non si stampi. Ok raga, il trucco è finito. Non sono convintissima di sto rossetto, che peraltro ho messo in modo agghiacciante. Sono più capace a usare i rossetti. Adesso Clio fa Sinsalabim la prova del 9 con il fazzolettino. Ma è possibile che io non abbia un fazzoletto di carta in tutto il bagno? Vabbè, io userò la carta igienica d'altronde. Proviamo. In teoria non dovrebbe venire via nulla. Questo è il momento che tutti attendevamo. Oddio, a parte il rossetto che chiaramente non ha retto alla prova, il resto, attenzione, amici. E nel mio bagno sembra di stare nella foresta tropicale della Thailandia. Ma grazie Clio, ma grazie Graziella Graziona. Molto bene, mi sono sfondata un timpano da sola con questo fischio. Devo dire, quindi, pensieri finali, facciamo come quelli seri, un attimo. Prendo un secondo e poi condivido con voi i miei pensieri finali. Eventually. Ed eccomi qui, pronta a condividere con voi i miei pensieri finali, a tirare un po' le fila, dopo aver provato a seguire questo tutorial di Clio. Dunque, una cosa fondamentale da dire subito, pollicioni alzati per Clio, che anche stavolta ci ha regalato un tutorial fattibile,
utile ed efficace, che comunque, scusami se è poco, perché spesso e volentieri segui dei beauty guru che fanno su dei trucchi che manco, cioè la gran suarela, c'è una roba che dici tutto molto interessante, ma dove vado truccata così. Invece Clio spesso e volentieri ci regala dei tutorial fattibili per la vita di tutti i giorni. In questo caso mi sento di dire molto molto bene, perché comunque i suggerimenti che ha dato per far durare di più il trucco li ho trovati interessanti. Quello che mi ha sfrucugliato di più è l'idea di spruzzare lo spray fissativo sul beauty blender e poi andare a stenderlo in modo più uniforme ed efficace sul viso rispetto a quello che facevo io. Molto bene, anche lei, non so se avete notato, non ha usato la cipria se non per fissare il primer occhi, che è una cosa che anch'io d'estate non faccio mai perché subito l'effetto mummia di Tutankhamon. Il trucco occhi bello, semplice, fattibile un po' per tutti, persino io sono riuscita a farlo, che voglio dire, non è che sia questo genio. Secondo me il punto un po' carente è lo step labbra, che non ho amato particolarmente. Io ho usato, siamo onesti, prodotto del Menga, ma anche la tinta labbra che ha usato Clio non mi ha fatto volare altissima, un po' effetto labbra secche. Per il resto, come già detto, pollicioni super alzati. Ora, sappiate che nella info box qui sotto chiaramente troverete il link al video di Clio che va visto per intero senza le mie interruzioni, in modo da capire proprio i passaggi. Il mio era così un tentativo e troverete però anche il link al mio post dedicato con la lista dei prodotti che ho utilizzato per così realizzare questo pregevole trucco ispirato a Clio. Direi che per oggi non c'è altro. Se il video vi è piaciuto, vi ha tenuto compagnia, l'avete trovato in qualche modo entertaining, vi ha intrattenuto, non dimenticate di cliccare mi piace in modo che io possa saperlo, e se non l'avete ancora fatto, amici cari, iscrivetevi al mio canale per non perdere nessuno dei prossimi video. Ora vi saluto, baci a stampo, noi ci vediamo nel prossimo video, ma vi lascio con l'immancabile e imperdibile filmato in slow motion che renda giustizia a questo pregevole trucco che mi fa tanto beauty guru, tanto beauty guru.